A parte la lotta agli incivili, giustissima Sindaco, cosa state facendo per eliminare il degrado urbano in una città turistica? Siamo alle porte dell'estate. Si sta facendo quello che è stato detto con i numeri di stamattina, cioè un'attività di controllo del territorio che è pervasiva, con un numero di ore uomo impressionante, sono state dette stamattina al comandante della Polizia Municipale, con l'utilizzo di telecamere a diversa gittata, quelle a 70 metri, adesso ne abbiamo acquistato una partita a 500 metri, quindi sarà ancora più pervasiva l'attività di controllo del territorio. Lo stiamo facendo con la convenzione con la Procura di Agrigento, che ha schierato le aliquote anche dei carabinieri per la parte forestale per il controllo di tante aree di discarica, e quindi tutto un lavoro che è assolutamente in progress. E poi lo stiamo facendo con l'attività di tanti agrigentini. I cittadini lamentano anche la presenza di erbacce, marciapiedi impraticabili, non c'entrano i rifiuti. Cosa state facendo su questo fronte? Sul tema delle erbacce è in corso un'attività straordinaria di pulizia. Dico straordinaria perché il dato è questo: noi eravamo 248 come la ditta schierava, tra ditta e un tempo Atogesa, poi SRR, schieravano 248 unità nel periodo estivo, adesso sono 120 unità. Assessore Amel, quale estate ci attende per quanto riguarda l'igiene pubblica? Io spero che sia un'estate vivibile, cercheremo di fare il nostro meglio. All'interno dell'appalto è prevista una riorganizzazione del sistema proprio in funzione delle esigenze estive. Chiaramente ci si muove sempre in un contesto di estrema ristrettezza di mezzi e di uomini, però a San Leone concentreremo buona parte dell'impegno per evitare problemi di qualsiasi natura, anche perché hanno rilevanza di carattere turistico. Sono dei dati assolutamente premiati, non sono dati definitivi perché, come dicevo, ci sono ancora diverse decine di ore da sbobbinare di video riprese. Comunque i dati sono molto importanti, abbiamo fatto in poco più di 4 mesi 457 verbali, abbiamo fatto 560 appostamenti e abbiamo utilizzato più di 1000 agenti. Ecco, in via degli Imperatori c'è un pericolo amianto da diversi mesi, dicono i residenti. Le segnalazioni sono state fatte anche ai vostri uffici, ma il pericolo è ancora lì. Guardi, sinceramente questo mi giunge nuovo, non ricordo alcuna segnalazione per quanto riguarda l'amianto, anche perché non abbiamo una ditta specializzata per quanto riguarda la raccolta dei rifiuti speciali, e quindi ne prendo atto di questa sua segnalazione, anzi se vuole darmi copia di questa segnalazione privata ne terremo sicuramente conto. Problemi di allergia dovuti alle erbacce, la città è invasa di erbacce. L'ASP cosa ha chiesto e cosa chiede al Comune? Noi non abbiamo nulla di più di quanto il Comune già sappia di dover fare. L'assessore e il sindaco poco fa hanno fatto presente che il disturbamento di queste aree è già sotto attenzione da parte del Comune ed è un fatto fisiologico. È normale che specialmente in certe stagioni le allergie siano in qualche maniera molto più evidenti che in altre stagioni, ma non possiamo evitare che ci sia la fioritura. Dovrebbe intervenire in via ordinaria non straordinaria, quindi si eviterebbero le allergie, siamo a giugno. E eliminare le erbacce, per carità, è compito di tanti, anche del Comune, ma è compito di tanti, ognuno dovrebbe fare la sua parte. Noi come ASP cerchiamo di fare la nostra parte, ma non tutto è in capo al Comune, molte cose sono in capo anche ai privati, ai cittadini. Quindi assolviamo il Comune per una città invasa con i marciapiedi impraticabili. No, io le chiedevo cosa sta facendo l'ASP per quanto riguarda il problema sanitario, dottore Venuti. Non parliamo di bravi o non bravi come Comune. No, ma l'ASP non può altro che fare presente le cose che sono evidenti a tutti.